5, 4, 3, 2, 1, andiamo, 200 Dosso e sinistra, 1 Su ponte Destra, 2, non tagliare Destra, 4, stringe e sinistra, 6, lunga Dosso e accenno destro, 50, sinistra, 5, lunga Sinistra, 4, chiude E destra, 4 100, destra, 4, chiude molto Dosso, 100, sinistra, 2 Per sinistra, 4, indosso, 50, destra, 6, 70 Accenno destro, 70, sinistra, 6, 100 Sinistra, 5, 150 50 50, accenno destro E dosso, 70 Dosso, in destra, 5, 100 Sinistra, 2, non tagliare Sinistra, 4, chiude, stringe, 70 Destra, 5, 50 Sinistra, 2 E dosso, 70 Destra, 4, lunga Indosso, in sinistra, 5 Chiude Attento, attento Sinistra, 4, chiude Per dosso, 70 Tornante, destro, non tagliare Al traguardo Si, ключ FARE La guardia La guardia Per uno Per dosso, seguime Per vier Per uno Per uno Tornante, upper Per uno Per uno Per uno